Maddone di Mario Lusi Non è più qui, insinua una voce di sorpresa, il cuore della tua città, e si perde. Nel dedalo già buio, se non fosse una luce, piovosa di primavera e nerva, visibili al di sopra dei detti alti. Io non so che rispondere e osservo le api di questo veridario antico, i donatori d'angeli, di stipi, i lavoranti di metalli e debani, chiudere ad uno ad uno i vecchi altri, espandersi un po' lieti e un po' spavoriti nei vicoli attorno. Non è più qui, ma dove? Mi domando. Mentre l'accidentale è necessario, imbrogliano l'occhio della mente. E penso a me e ai miei compagni, al loro otto, conversare con quelle anime appena, di una vita che quaglia poco, al perdersi del loro brulicano di pensieri incerta più poco. Qualcuno cede, qualcuno resiste nella sua fede tenuta stretta.